Siamo a un concorso di matematica tra caserme dei carabinieri. La caserma di Agrigento, campione del 2017, vuole mandare Calogero, il migliore in matematica della caserma, a fare il concorso. Calogero, Calogero mi raccomando, noi siamo i campioni del 2017, ti devi far valere anche quest'anno. Non si preoccupi signor tenente, non posso sbagliare, mi sono scritte tutte le risposte nell'elastico delle mudante, non posso sbagliare, vado a colpo sicuro. Allora parte Calogero, va al concorso, quando è il suo turno entra dentro e fa, ah Calogero, della caserma di Agrigento, il campione in carica. Vediamo se siete preparati anche quest'anno. Mi dica Calogero, partiamo piano, 3x3, un momento, 9, bravo, 5x5, un attimo, 25, voi siete preparati eh? 7x7, 49, 9x9, 81. Calogero, se dici questa risposta siete campione che quest'anno ve la faccio difficile, 100%, puro cotone. Alla domenica i curi dur, isch capa fura, mei muscon, con la maia i calzo un sin, ja ebret e i uccellin, e i fa gara, chi va più fort, doni attento, isch la fama d'osch, tot in fila i curi dur, sol bicicletti calpa erador. E vai, coi Barzacata di Romagna! Dopo Ciccio preparati dopo eh! E allora via, soma l'us, monti te e me pas dim l'un, la pargaia e pua maiol, int la carpegna so agurul, se paz fadiga, le distes, a boi ande caes a ca so l'es, poquant che passa i curi dur, al bicicletti al paerador. O pidale, som è barbot, a so ribad che c'era cot. A bocca verta, som è fiumam, so in gulè, un bel muscon, matugnass e contadenn, int la buraccia un mite te boin, e me inviciat fe curvon, a so scelt int un buron. Il dialetto, il dialetto che deve tornare nelle case dei Romagnoli! È una cultura! La bicicletta, la hai rapurt, la hai nana masca e la hai napuc, la buraccia e l'arlusin, la hai freni e xigumin, la hai manubrio e con la scela, che quant hai guard l'è sempre bella, la hai alrodit di vintot, la è schnella come un gazot. O pidale, som è barbot, a so ribad che c'era cot. A bocca verda, som è fiumam, so in gulè, un bel muscon, matugnass e contadenn, int la buraccia un mite te boin, e me inviciat fe curvon, a so scelt int un buron. e poi... Morello, pira del minatore! Matugnass e contadenn, int la buraccia un mite te boin, e me inviciat fe curvon, a so scelt int un buron. Allora c'è invece il figlio di Briatore, che appena compiuti 18 anni, prende la patente, il papà tutto contento dice tu sei il figlio di Briatore? Io e la mamma abbiamo pensato di farti un bel regalo, ti prendiamo una bella Lamborghini gialla, così vai in giro, fai lo sborrone, fai vedere che sei il figlio di Briatore. Ah papà, la Lamborghini, dai io non la voglio la Lamborghini. Ah tu non vuoi la Lamborghini, tu sei il figlio di Briatore, punti in alto eh. Allora ho pensato, ti prendo una bella Porsche verde, così quando vai a Milano tutti si accorgono di te. Ah papà, ma io la Porsche verde, ma non mi piace, non la voglio, non la voglio. Ah te sei il figlio di Briatore, ho capito io, dai dai facciamo uno sforzo della mamma. ti prendo una Ferrari testa rossa. Ah papà, a me non me ne frega un cazzo della Ferrari. Ah figliolo mio, ma sei incontentato, ma cosa vuoi? Ah papà, io voglio questa. Eh no, la Renault non te la compro eh. Ah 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 Grazie a tutti.